Pubblico di Roma, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un bell'applauso! Quick start, quick start! Si parte! Si scambiano bene pala! Chin up, we're still in this! Yeah, play it! Amici della Capitale, fatemi sentire! Now, now! Asione manovra! Yes, keep up! Portiere che ci arriva tranquillo! Uno contro uno! Wow, che gol! Si torna a giocare! Puntano al pareggio! Yes, mate! Yes, mate! Yes, mate! No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.